Buongiorno, sono Giuseppe Giglio Chef, benvenuti nella mia cucina. Indovinate cosa andiamo a preparare oggi? Sicuramente i partenopei che ci seguono già avranno capito. Vedete? Guardate un po' gli ingredienti. Cosa andiamo a fare? Quello che in napoletano si chiama ocasatiel, che è un impasto, una via di mezzo fra un pane e, passatemi il termine, un impasto tipo pizza. Sicuramente sarà qualcosa di straordinariamente buono e soprattutto che si mangia durante i giorni e diventerà sempre più buono. Ma non perdiamo tempo. Mettete un like a questo video, iscrivetevi al mio canale per chi non l'abbia ancora fatto, ma adesso andiamo a preparare il nostro casatiello napoletano. Inizio sciogliendo il lievito nell'acqua. Chiaramente, essendo lievito in polvere, ne metto 32 grammi. Se fosse invece lievito di birra ne metterei anche solo 12 grammi. Poi verso l'acqua in un contenitore e aggiungo tutta la parte grassa, quindi l'olio, poi lo strutto, così, e provo intanto a cercare di far sciogliere almeno parte dei composti. Chiaramente l'olio si scioglierà subito, lo strutto vedete rimarrà così. Quando è già così frammentato possiamo aggiungere la farina. La metteremo in 3 volte la farina, così che creeremo un impastino che si amalgamerà alla perfezione e successivamente sarà più facile amalgamare il resto della farina. Così vedete, un po' alla volta, giriamo bene, creiamo questo impastino molto liquido, simile a una pastella proprio, così. Diventerà sempre più denso fino a che finalmente metteremo l'ultima parte di farina, così. Perfetto. Adesso impastiamo, noteremo che adesso prenderà corpo, quindi arriverà poi il momento dove dovremo continuare a mano. Intanto aggiungiamo il sale. Perfetto, l'abbiamo messo lontano dal lievito perché sappiamo che non vanno mai messi insieme. Così, quando vediamo che l'impasto già vedete diventa uniforme e pulisce la nostra ciotola, già possiamo continuare a mano. Gli diamo una rimestata così finché passeremo sul banco di legno o di marmo, quello che avete insomma. Lo togliamo insomma dalla nostra ciotola, così. Perfetto. Diamogli ancora un'impastata finché non diventa liscio ed omogeneo. Se è il caso, che necessita, aggiungiamo un velo di farina per volta nel caso tenda a incollarsi sul banco. Però diciamo che con queste dosi non dovrebbe succedere. Così. Vedete, ogni tanto gli diamo una rigirata così, un colpo. Vedete, sta tirando fuori umidità. Quindi in questo caso, vedete, ho aggiunto un pelino di farina, così. Proprio un pelino, finché il nostro impasto dovrà diventare liscio e andremo a creare una pallina per mettere poi l'impasto a riposare, vedete? Guardate che bello, così. Adesso velo di farina nella nostra ciotola e lasciamo riposare l'impasto affinché possa iniziare uno start di lievitazione, circa 20 minuti, 25 minuti. Nel frattempo andiamo a preparare il ripieno. Salame tipo Napoli, se non lo avete potete usare qualche altro salame o addirittura qualche altro salume come coppa o prosciutti, quello che avete in casa insomma. Diciamo la tradizione sarebbe salame napoletano e pecorino romano, al massimo anche provolone. Però in questo caso noi abbiamo usato un salame napoletano perché l'abbiamo trovato, pecorino romano sardano, quello buccia nera per intenderci. Chiaramente togliamo la buccia e usiamo solo il cuore del formaggio. Creiamo i cubetti così e mettiamo tutto insieme. Vedete? Perfetto, questo sarà il nostro ripieno. Adesso andiamo a lavare le uova perché siccome le metteremo crude, cioè le metteremo così con la buccia nell'impasto, è molto importante che laviamo bene, bene proprio con il detersivo in maniera da evitare qualsiasi problema di salmonellosi. Intanto 25 minuti sono passati e quindi inizio a stendere il mio impasto. Però prima cosa faccio?
prelevo una parte di impasto perché mi servirà poi dopo per creare la gabbia che conterrà le uova. Però ho prelevato i bordi in maniera che mi semplifichi anche il fatto di aprirla in maniera più rettangolare possibile, vedete? Così. Qual è l'obiettivo per il quale la apro? Così, perché mettiamo all'interno in maniera uniforme sia il formaggio che il salame. Alcuni arrivati a questo punto già lo chiudono semplicemente arrotolandolo e lo mettono già nello stampo. Nel nostro caso faremo un ulteriore passaggio che vi faccio vedere. Innanzitutto, una volta che ho messo tutto, vedete, pepo abbondantemente, perché il pepe è veramente fondamentale in questa ricetta. Ne metterò dopo anche una parte sul banco. Vedete, arrotoliamo e voilà. In alcuni casi alcuni già lo mettono così. Noi invece impasteremo di nuovo tutto l'impasto in maniera che si distribuirà in maniera ancora più uniforme tutto il ripieno. Poi, come vi dicevo, pepe sul banco e passerò ancora esteriormente, vedete, la massa proprio sul banco dove c'è il pepe, così che insomma diventerà proprio puntinata, così, vedete? Lascio anche una parte di pepe per poi passare anche le strisce sullo stesso. Adesso vedete, creo il cordone, sì, in base allo stampo, nel mio caso basta 80 cm e voilà. E unisco semplicemente così il tutto, schiaccio e uniformo. Importantissimo che lo stampo sia ben imburrato o al limite potete usare anche lo strutto. Vedete? Così. Quando è bello uniforme gli vado a mettere le uova dentro. Adesso vi faccio vedere, così. Vedete? Le uova che abbiamo precedentemente lavato, ricordiamolo, così. E ne metto 4, come vuole la tradizione sul casatiello, vedete? Così. Adesso vi ricordate l'impasto che abbiamo prelevato? Lo passo nel pepe, vedete che c'è ancora del pepe sul banco, quindi io girando qua lo sto insomma facendo impregnare. Poi creo i cordoncini, veramente una cosa molto molto semplice. Infatti i cordoncini non richiedono un metodo speciale, ossia dovete fare 4 cordoncini e o schiacciarli o arrotolarli o creare insomma qualunque cosa, qualunque forma. L'importante è che poi quando li mettiate così a croce, creando proprio una gabbia contenitiva. E questo dovete farlo con tutte le uova. Avete notato, io non ho come una ciambelliera, quindi uno stampo unico. Quindi cosa ho fatto? È un'idea. Ho usato una teglia da forno rotonda e ho messo all'interno un coppapasta, così ho risolto questo problema. Adesso pian piano faccio così con tutte le uova e voilà. Dopodiché con un canovaccio copro e lascerò lievitare fino a che almeno si raddoppi l'impasto. Ci vorrà da 1 ora e mezza a 2 ore e mezza. Tada! Guardate, è più che raddoppiato. Adesso forno statico 170 gradi, parte bassa del forno e lo lasciamo cuocere per 70 minuti. Ta-tan! Guardate, dopo 70 minuti il nostro casatiello napoletano è pronto. Guardate che bello, sembra quasi l'aspetto di una ciambella di pane. Così deve essere. Signore e signori, buon appetito e buon casatiello. Molto bene, la ricetta è terminata. Guardate, appena sfornata. Adesso aspetto proprio solo che il tempo minimo perché possa mangiarlo, perché è veramente calda, e naturalmente farò chiaro da questa prova dell'assaggio obbligatoria per voi. Nel frattempo, visto che dopo avrò la bocca piena, allora iscrivetevi al mio canale, mettete un like a questo video, compartitelo con i vostri amici e lasciate i vostri commenti. Niente, dall'Andalusia è tutto, arrivederci alla prossima ricetta con Giuseppe Giglio Chef. Arrivederci!